Musica Potenta far ragazzi, qua Max, oggi è un'imigata, oggi sono da sole e sono qui a presentarci un nuovo video Che ragazzi è il primo Wazer Match di un giocatore Team of the Season che io faccio No, ovviamente su 2014, ma credo anche di tutta la mia carriera su FIFA Perché infatti non credo di aver mai scommesso in una partita contro appunto in questo caso un mio iscritto, un giocatore Infatti oggi sono qui a presentarvi il Wazer Match di qual team of the season ragazzi? Oggi sono qui a presentarvi il Wazer Match di church team of the season che ho pagato la bellezza Andiamo a vedere di 236.000 crediti, non l'ho mai provato come non l'ho mai provato tutta questa squadra O meglio l'attacco i barbeto, quindi speriamo appunto che vada bene E comunque detto questo andrò ad invitare il mio iscritto, si si sente tra pochissimo Poi ragazzi vi volevo ovviamente ricordare di passare da FIFA con gli stessi interessati A comprare i crediti di FIFA e vi volevo ringraziare per tutto il supporto che mi state dando Siete veramente favolosi e se potete cosa vi chiedo di fare? Di lasciare John Bell mi piace e di sostenermi C'è un bug di Xbox, infatti qua mi trova che siano due, ma giocherò contro me stesso ragazzi E ora ovviamente cercheremo di risolvere Ma quanto è bella la grafica del Kinect, sarebbe bello registrare appunto la facecam O meglio farla facecam con il Kinect Comunque ce l'abbiamo fatta, mi sono fatto invitare da lui perché a me appunto dava questo problema E andiamo a vedere la sua squadra, oh mio dio Primo Pink Wilde, primo Team of the Season È un 3-5-2, è buggatissimi, no no, non buggate, è forte Poi parlo io di buggata che è una squadra strabuggata Comunque anche lui e tu poi in attacco Lewandowski, Ruvoli Mamma mia se avesse avuto Team of the Season sarebbe stato tattico Perché? Non vedete Cerci? Perché mi ha fatto l'offerta Ovviamente io chiedo una piccola magari offerta prima di giocare E lui ha voluto offrirmi direttamente come si chiama Cerci Quindi ragazzi detto questo noi possiamo incominciare Mamma mia Ibarbo, subito, per Eto Eto, madonna che schifo Ibarbo non molla, Eto Di testa non ci arriva Eto vede De Bruin da Dio Hop, la, Gagnam style No, no, minchi Madonna Mamma mia Brevede Oddio Sono un'idiota Che ho in porta Check Oddio Palla indietro per lui Eto, samolito, samolito, samolito Samolito, samolito Ehi No, fissiamo di farlo No Palla velenosa No Madonna ha sbagliato No Che idiota Non posso Madonna che grande Dai Dai Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma Ma dai Vai Oddio Eto, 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 eto La botta La legna Mamma mia La legna Perché non c'è la legna No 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 1-0 Su al cinquantesimo Palla Velenosissima Mamma mia Che palle Vai L'angelo Develo in Develo in Develo in Dai Dai Perché stai No Che idiota No No Vabbè Vabbè Non mi No Dai Dai Di lì Dai Di lì Non di lì Mamma mia Non maciniamo Non maciniamo Dai maciniamo un po' Madonna Ma che schifo Ma perché A lui Oddio Eia No Non c'era la squadra Non ci siamo Non ci siamo Non ci siamo No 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 Ma vabbè Ma dai Ma io lo sapevo Mamma mia Che schifo Non ci siamo La mia squadra Non c'è Non c'è Persa Persa Non tieno Dai Zio Pera Via La passa indietro Dovevo passarla Non volevo farlo Alla Bastarda Vai Vai Non fiscare Oddio No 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 Poi ha tirato Poi madonna Ragazzi Partita Scandalosa I miei non c'erano Facevano cose sbagliate Poi Lui tirava da fuori Gliela parava E poi calcio d'angolo E poi calcio d'angolo E poi calcio d'angolo Sempre così Oh mio Dio No Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Non lo trova C'è Devo andare Devo accettare Magina Magina Oh mio Dio Oddio Addiva Sensi Non mi Mitt Ho DI AHHHHHHHHHHHHH